L'ennesimo scontro sull'asse Venezia-Roma si è consumato oggi, questa volta a motivo del contendere la bandiera del Veneto che ha più di 1000 anni di storia e che dallo scorso anno, dopo l'approvazione della legge regionale 28, sventola assieme al tricolore e a quella dell'Europa. Il simbolo della regione del Veneto dovrà essere tolto, smontato dai palazzi sedi delle istituzioni, prefetture comprese. Così ha deciso oggi la consulta che ha bocciato la decisione della regione del Veneto. La consulta ha accolto il ricorso che il Consiglio dei Ministri aveva presentato giusto un anno fa contro la norma varata da Palazzo Ferrofini perché in contrasto con la legislazione statale. La Corte ha dichiarato l'illegittimità costituzionale della norma che lo ha introdotto e ha cancellato l'obbligo di esporre il gonfalone. Ecco le primissime reazioni raccolte fra la gente. La vede la bandiera della Serenissima che è esposta assieme? Aspetta. Marco, bellissima. Lo sa che cosa ha detto la consulta oggi? No. Che è incostituzionale. Dopo tanti anni, sei qui che sia bandiera di San Marco. Può essere che sia corretto, se no tutte le regioni dovranno esporre la loro, avremo 1000 bandiere. E quindi la togliamo, no? Perché la dobbiamo togliere? La bandiera veneta rappresenta un po' il simbolo di un'identità? Beh, è il nostro simbolo, credo proprio di sì. Secondo lei questa decisione è destinata a scatenare, un po' a sollevare, no, le ire del popolo veneto? Ma credo proprio di sì, soprattutto in questo momento. La disposizione, ha stabilito la consulta, invade la competenza legislativa esclusiva dello Stato in materia di ordinamento e organizzazione amministrativa e per questo è in contrasto con l'articolo 117 della Costituzione e viola anche l'articolo 5 della Costituzione che enuncia il principio di unità e indivisibilità della Repubblica. A me piace molto, per cui mi auguro che possa continuare a essere esposta. La bandiera del Veneto è comunque un simbolo nostro, è giusto esporla sugli enti pubblici. La replica del presidente Zaia non si è fatta attendere. Dover commentare una vicenda simile e imbarazzante, dice il presidente. Ripresenteremo senz'altro questa legge e chiederemo che l'obbligo di esporre la bandiera del Veneto in tutti gli edifici pubblici nazionali sul territorio venga introdotto nell'intesa con l'attuale governo sull'autonomia, perché è un interesse della collettività regionale che la propria bandiera sia affiancata a quella dello Stato.